che cosa guardi eh che cosa guardi mi stai spogliando con gli occhi poverino non puoi farne a meno ti batte il cuore ti gira la testa sei persa pensando che sarà tua per sempre il Fiat 500 Abarth, non ti ricordi mai la prima volta che vedete Grazie per la visione!